Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera! Iscriviti al canale Siamo tutti palestinesi Siamo tutti palestinesi Siamo tutti palestinesi Grigando forte senza aver paura Contrando 100 passi lungo la tua strada allora 1, 2, 3, 4, 5, 10, 100 passi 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 Facciamo di bellare Ho riso in causa Questa è la cosa veramente divertente Perché forse è la goglia di Paglia E la miau Forse Venga Siamo Marea Siamo 5.000 Siamo 5.000 Siamo 5.000 Perché questo è stato il motivo per cui tutte queste persone sono scende in piazza E' stato davvero troppo grave Quello che è successo La censura dovrebbe far parte di un paese democratico come l'Italia Come ce l'hanno consegnata i nostri partigiani Di questo strappotere di milioni di milioni di persone Non vi vogliamo più Dimissioni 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Con il proprio corpo, con la propria faccia, con le proprie idee, con le proprie iscrizioni, con la propria passione, col proprio amore. È la libertà, è la libertà della Palestina, è la libertà di tutti e tutte che non si sentono in questo sistema. Grazie a tutti.